Cet amour si violent, si fragile, Questo si amore tendre, così si violento, désespéré. così fragile, così tenero, così disperato. Cet amour beau comme le jour, Questo e mauvais amore comme le bello temps, come il quand giorno le temps est e mauvais. cattivo come il tempo, quando il tempo è cattivo. Cet amour si vrai, cet amour si beau, si heureux, Questo amore si così joyeux vero, et si questo amore dérisoire. così bello, così felice, così lieto e così beffardo. Tremblant de peur, comme un enfant dans le noir, et si sûr de lui, Tremante di paura come un bambino al au milieu de la buio nuit. e così sicuro di sé, come un uomo tranquillo nel cuore della notte. Cet amour qui faisait peur aux autres, qui les faisait parler, Questo qui les amore faisait che blêmer. impauriva gli altri, che li faceva parlare, che li faceva impallidire. Cet amour guetté, parce que nous le guettions, traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, Questo amore oublié, spiato, parce perché que noi lo l'avons spiavamo, blessé, braccato, piétiné, ferito, achevé, calpestato, nié. ucciso, negato, dimenticato, perché noi l'abbiamo braccato, ferito, calpestato, ucciso, negato, dimenticato. Cet amour tout entier, si vivant encore, Questo et amore tout tutto ensoleillé. intero, C'est le ancora tien, così vivo c'est e le baciato mien. dal sole, è tuo, è mio, Celui qui a été cette chose è quel che è stato, nouvelle, questa cosa sempre nuova e che non è cambiata, aussi vraie qu'une plante, aussi tremblante vera qu'un come oiseau, una pianta, aussi tremante come un uccello, vivante calda e viva come l'estate. Nous pouvons tous les deux Noi aller et revenir. possiamo tutti e due andare e ritornare, Nous pouvons oublier et puis nous rendormir. noi possiamo dimenticare Soffrire, e quindi riaddormentarci, risvegliarci, soffrire, invecchiare, nous endormir encore, rêver à la mort, nous éveiller, addormentarci sourire et rire ancora, et sognare la morte, svegliarci, sorridere e ridere e ringiovanire. Notre amour reste là, têtu comme une bourrique, vivant comme le désir, cruel comme la mémoire, bête comme les regrets, Il nostro amore tendre rimane là, comme le souvenir, testardo come un asino, froid vivo come il desiderio, crudele come la memoria, comme sciocco come i rimpianti, fragile, comme un tenero enfant. come il Il ricordo, nous regarde, freddo come il marmo, bello come il giorno, sans rien dire. fragile come un bambino. Ci guarda sorridendo e ci parla senza dir nulla. Et moi je l'écoute en tremblant, et je crie pour toi, et je crie pour moi. E io, Je te supplie, tremante, pour toi, pour l'ascolto moi, e et grido. pour tous ceux Grido qui per s'aiment. te, grido per qui me, sont ti heureux. supplico per te, per me, per tutti quelli che si amano e che si sono amati. Oui, je lui crie pour toi, pour moi, Sì, et pour tous les autres io gli que je ne grido connais pas. per te, per me e per tutti gli altri che non conosco. Reste là, là où tu es, là où tu étais autrefois. Resta là, Reste là, là ne dove bouge sei, pas. là Ne t'en dove va pas. eri un tempo. Resta là, non muoverti, non andartene. Nous qui nous sommes aimés, Noi nous t'avons che ci oublié. siamo amati, noi ti abbiamo dimenticato, tu non dimenticarci. Nous n'avions que toi sur la terre. Non avevamo che Ne nous te laisse sulla pas terra. devenir froid. Non lasciarci diventare gelidi, Beaucoup plus loin, toujours. molto più E lontano, n'importe. sempre, Donne-nous e non signe importa de- dove. Dacci un segno di vita, Beaucoup plus tard, au coin d'un bois, dans la forêt de la mémoire. molto più tardi a margine di un bosco, Tends-nous
la main. Nella foresta della memoria, sorgi rapido, tendici la mano e salvaci.